amore buongiorno hai visto che alba meravigliosa tanti auguri tanti auguri a noi per il nostro quarto anniversario amore grazie un bacione ciao ciao bella ciao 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 bella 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 bellissima vero quest'anno spettacolo veramente spettacolo della natura bella amore ciao ciao bella ciao innanzitutto grazie di esistere grazie a tutti poi grazie per questa splendida giornata insieme a me grazie e poi tanti auguri per il nostro anniversario augurano anche a te grazie amore mio oggi è una bella giornata vero? sì, insomma guarda che luoghi, che pace, che relax questi sono i nostri posti preferiti sempre un bacio amore ciao, bella, ciao amore ciao auguroni per questo nostro quarto anniversario di matrimonio grazie, bello, bello veramente venire qua ogni anno a portare un mazzetto di fiori a questo splendido santuario vero, vero, ogni anno fa auguri grazie amore mio auguroni vediamo questi bei fiori che sono belli belli come te sono amore mio grazie guarda che belli che meraviglia che il luogo, vero? è un luogo magico molto spirituale questo luogo si sente, si sente nell'aria guarda che belli luoghi che ci sono qua guarda che spettacolo meraviglioso, vero, questo stato è un luogo magico meraviglioso, vero, questo stato è un luogo에 ciao amore ti mando un bacio in questo luogo magico veramente il nostro posto che ogni anno veniamo ciao bello grazie a tutti Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.